Lunedì 23 alle 9 davanti alla Corte d'Assise di Venezia si aprirà il processo a Filippo Turetta, il 23enne di Torreglia chiamato a rispondere dell'omicidio premeditato di Giulia Cecchettin. Sarà una prima udienza organizzativa di presentazione delle liste testi in un processo atteso da tempo e che con tutta probabilità non vedrà almeno all'inizio la presenza dell'imputato in aula. Questo anche per evitare l'effetto show, motivo per cui il presidente della Corte, Stefano Manduzio, ha limitato a 20 i posti riservati al pubblico e 20 ai giornalisti, con la possibilità di fare riprese concessa solo alla RAI. Per la procura sono circa 30 i testimoni che saranno interrogati, dal papà di Giulia, Gino Cecchettin, alla sorella Elena, le amiche che hanno raccontato gli sfoghi della 22enne di Vigonovo sull'ossessione di Filippo nei suoi confronti, al testimone che la sera dell'11 novembre scorso sentì le urla nel parcheggio poco distante da casa Cecchettin. Ma saranno sentiti anche i carabinieri che hanno condotto le indagini e il medico legale che ha eseguito l'autopsia sul corpo di Giulia, colpito da 75 coltellate. Un solo testimone invece per la difesa di Turetta, che dopo l'arresto aveva confessato il femminicidio. Sarà il medico legale nominato come consulente di parte. Nessuna richiesta al momento di perizia psichiatrica, che però potrebbe essere disposta d'ufficio dalla Corte. Non saranno sentiti i suoi genitori. Turetta, difeso dagli avvocati Caruso e Cornaviera, deve rispondere di omicidio volontario aggravato da premeditazione, crudeltà, efferatezza, stalking, sequestro di persona, porto d'arma continuato, occultamento di cadavere, reati per cui rischia l'ergastolo. Quella sera Giulia era stata nel centro commerciale di Marghera insieme a lui, che tra la cena e i giri per i negozi le aveva scattato centinaia di foto che avrebbe riguardato nei giorni seguenti l'omicidio. Poi erano tornati a Vigonovo, dove poco distante da casa di Giulia era avvenuta una prima aggressione, proseguita nella zona industriale di Fossò, dopo che Giulia aveva cercato di fuggire e difendersi con tutte le sue forze. Poi l'abbandono del corpo martoriato a Barcis e la fuga durata giorni in Germania, dove Turetta è stato arrestato e poi riportato in Italia nel carcere di Verona, dove è detenuto tuttora.